Giovanino, Sabrina, un bacio forte e forte! Auguroni ragazzi, auguri, auguri gli sposi, siate felici, auguri gli sposi, siate felici, auguri gli sposi, è acceso, ok, ehi no, qual è la fotocamera? Siamo lui, siamo quelle di prima, auguri, buone cose, buone cose, di vederci a più tardi. Cosa vogliamo dire? Ok, ciao Nei, ciao Nei, ciao Nei, ciao Nei, carletto, carletto, carletto! Anna, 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 poi decidete voi chi prima. Apposta, un bacione! Ti vogliamo be... No, ma hai sbattuto il mio mano? Eh no, lo faccio sempre parla, aspetta. E poi si accende, sì. Ti batti il mio mano. Ciao, sposini! Ciao! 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 Grazie, auguri, auguri! Ciao! Ella! Auguri, sposa! Auguri, sposa! Auguri! Auguri, sposa! Auguri, sposa! Auguri! Si può parlare? Si può parlare già adesso! E mo' so' cazzi! Ok! Penso che questo continuo sempre a riprendere, quindi... Eh, facciamo gli auguri, tanti auguri! Tanti auguri ai ti sposi! Auguri, sposi! Auguri! Auguri! NonVENciò che questo matrimonio... OK! Mastriccia! Pappappapap. Tanti auguri! Mastriccia! E' acceso! Zia Sabri! Ciao! Zia Sabri! Mandiam samen name.. Grazie E mo' so' cazzi! Ciao sposi... Help! Brindiamo la vostra salute No, Anna brinda, io no E c'è anche Miki Ciao Gianni, ciao Sabri Ciao, meraviglie Siamo qua in questo posto meraviglioso E aspettiamo gli altri Emozionate Perché poi facciamo un video più figo Esatto, dopo faremo un video più figo Tutti insieme Ce l'avete fatta Ce l'avete riusciti Il che è incredibile Tanti auguri Auguri E come parente mio Eri piccolino così Come disse l'amico nostro Ma sono fatti i tuoi Fai lei Auguri ragazzi Ehi sposi Ciao sposi Uè zio cantante ce l'hai fatta Cazzarola Un parto, un parto è stato Auguri ragazzi Auguroni Felice vita Divertitevi Mangiate poco Trombate tanto Così avete tanti figli E poi ci si vede a Genova Ciao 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 belli auguri Ciao Ciao Non toccate Non toccate Non toccate Che diciamo? Dai accetta Sta registrata Sì Sta registrata Sta registrata Io vi ringrazio Perché vi sopportate Tutti questi qua Un altro discorso Di 5 minuti Gigi cosa dici? Io non lo so Andrea questo è proprio Quei pippotti Quest'anno Mamma ho preso l'aereo Mi sono smarrito a Malta Andrea com'era il Salmo Secondo Giovanni? 8.2.1 8.2 No Allora voglio dire una cosa Guardate Nessun'altra Guardate Guardate Allora io mi confesso che oggi ho fatto il cazzare troppo a Simone Però l'obiettivo di stasera è stata Ma non è un confessionario Allora io nomino Comunque No Comunque ragazzi Bella festa Guardate che cazzo Siamo davvero qui Nonostante Nonostante Gigi Siamo separati Però comunque abbiamo Separati Ma all'anno prossimo Ma comunque parco Stasera Stasera saliscono Gigi Stasera paga Gigi Stasera paga Gigi Stasera paga Gigi Arriva Ciao Ciao Auguri figli maschi Vai Giovanni c'è 15 giorni di tempo per la recessione Ciao Ciao Pessoa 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 Entro 15 giorni resa gratuito Benvenuti al Grande Brasello Auguri Grazie a Sabrina E a Gianni Per questa bellissima giornata Che ci avete regalato Tanti auguri Augurissimi Qua c'è anche il tuo incubo Sabrina Tantissimi auguri Di una buona vita Spero che siamo stati di vostro gradimento Siamo fatto parte di voi In questa magnifica giornata Tanti auguri ragazzi Domino Gianni e Sabrina Perché si sono sposati ad agosto Auguri Salve Ciao Ciao Auguri Ciao Ciao Sfasi Auguri Ciao Ciao Saluta Per 100 anni di felicità Con tua moglie Tu le brisci Lei mi bevono in calcio Auguri Auguri Sabrina Auguri Tanti auguri Sicurastico Grazie a tutti Oi Ci manca liberato Ciao Allora siamo qui riuniti per farvi un grande augurio Per una Per una gioiosa vita insieme Don Peppe Armoniosa Dove sono che mi essi corretto Aguri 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 Anche per donne Sì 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 Abbiamo un anno entri Chi è? Andrica Ciao Tabrina stamattina sono andata in Turchia a fare i capelli Io volevo dire una cosa a Giovanni La festa è bella ma la figa è poca Però si mangia bene Cioè noi siamo incazzati Cioè davanti a Giovanni e Sabina lo diciamo Perché non hanno invitato Lidia al matrimonio Un applauso a Lidia Un applauso a Lidia Bravo Lidia Non pulisci te nessuno Non ho capito cosa mi dici Non ho capito cosa mi dici C'è un ragazzo qua nel caso in cui ti vuoi lasciare E' pronto Già vestito Con il capello nuovo Guarda il capello Per il giornale aspetta Aspetta Sabri Ciao Sabri auguri Un bacione Ciao Noi domani saremo sempre qua L'anno prossimo Miami Dai Miami Miami Anniversario della Dia Celibata Dai ogni anno si festeggia la Dia Celibata Sabri se non è un problema Io andrei Noi andremo Noi andremo A che ora chiude? A che ora chiude? A che ora chiude? No ma resta Il mamma Restate restate Ciao amore diamo Auguri Non mai t'ha strunzata Forza Pescara E non finisce qui Auguri sposi per un futuro bello radioso e pieno di figli Guarda guarda che auguri Si Mio marito Tantissimi auguri Un bacione A presto Joe Ciao Sabri Volevamo dirvi una cosa che Cioè Non avete ballato a spese Ostriche Fuochi d'artificio O comunque anche noi siamo in linea eh Perché 2k per sta merdina qua E non finisce qui Ciao ragazzi Figa Funziona Funziona Comunque abbiamo andato a specificare una cosa Il K è un milleno Quindi 2k Che cavolo è questa qua Una zingara Lascia stare Comunque Comunque vogliamo rifarvi nuovamente gli auguri Perché Perché bravi Avete fatto bene Abbiamo fatto anche il loro matrimonio Il vostro Per cui Io salto Mi basta l'esperienza L'anno prossimo 2022 C'è il suo 222 Sono figuranti Ciao ragazzi Ciao ragazzi Comunque trombate di brutto stasera perché vogliamo i nani eh Ciao E non finisce qui Ciao ragazzi Che vi devo dire Una vita speciale E un continuo Peggio di quello che abbiamo fatto noi Peggio In senso nella felicità E oh E dai Ragazzi Vi vogliamo bene E vi auguriamo tanta felicità Siamo sempre vicini Vi saremo sempre vicini Ok Anche da Da Genova Non mi preoccupate Momentanamente Vi veniamo a trovare presto Ciao ragazzi Un bacio Ciao Vi auguriamo tanta felicità E E a presto Un Carlito Carletto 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 E mo son cazzi Aguri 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 Ok Sì Grazie per questa bella serata E vi auguriamo il meglio Un bacio Un bacio Con cuore Da zia Gina e Anna Ciao sposi Siamo qui riuniti in questo evento Siamo per fare un augurio Tanti auguri agli sposi per 100 anni E non finisce qui Già da George Clooney Adesso è un grande Gioe Fai lei Gioe ma sono fatte le due Tantissimi auguri sposi Pesciolosi Fatte rosso A me piace le femmine A me piace le ditte Aguri agli sposi Ma si è piaciuta la telecamera , ma se è piaciuta la telecamera A me piace le spose e figli femmine perche' a me piace le femmine sono con il tuo papà siamo già ubriaca infatti auguri sposi auguri sposi ok calma aiutati tra poco dove sono le mie sigarette buonasera buonasera Giovanni e Sabrina vi auguriamo che la gioia di oggi possa legarvi per tutta la vita e ti raggiungere obiettivi nella vita che ancora dovete raggiungere che sia l'inizio della vostra nostra vita augurone di vero cuore ragazzi vi vogliamo bene un bacione auguri sposi auguri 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 e presto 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 un altro nipotino devo arrivare a 6-5 sono pochi auguri sposi spazi stasera sin zuppi e biscottino biscottino auguri sposi grazie a tutti per essere sempre con noi questo giorno tanto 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 siamo felici siamo felici ce l'abbiamo fatta grazie a tutti grazie a tutti